mi togli bene qua mi tagli forte mi tagli forte perchè ti si blocca lì dagli forte Pietro e a Monza con i cancelli vecchi e dagli subito appena scendi dagli tanto eh dagli tanto eh bravo e perchè picchia il davanti grazie cioè giri bastardo mi ha mai uscito di travia allora odio per a fango la mia benzina a posto il sasso che c'era da invito l'hai tolto sei a posto no devi dargli tanto perchè il davanti ti picchia contro qua te la ributta indietro ti ferma il dietro sotto se non gli hai dato forte non arrivi sopra eh no quella lì non ti fa anzi ti aiuta quel pezzettino lì dagli forte sotto appena scendi vai via lungo pensa di buttare il davanti là perchè se no non salta su te sei un bastardo eh guarda come mi hai conciato guarda come si è saltato su quando è ingasato ma hai smerdato tutto ah si così allora eri su eh e non l'ha fatto in tempo non l'ha fatto in tempo ascolta la sua come gli da ascolta la sua come gli da e dopo riprova guarda quando apre apre là eh tu hai aperto che avevi il culo qua quindi il davanti va su ma dopo non ti segue il dietro ma sogniamo prima no non è apre